Eccoci, siamo a Morgano, adesso In provincia di Treviso. da qui parte il tratto di Treviso Stiglia che percorreremo oggi, ma hai notato che bella questa struttura qui con i mattoni a vista? Ma sai che forse era un casello, perché si chiama proprio casello. Casello. Buongiorno. Buongiorno. È un casello questo? Sì, questo era un vecchio casello ferroviario che è stato recuperato e abbiamo fatto una struttura ricettiva. Ma oltre al casello cosa rimane dell'antica ferrovia? Allora, praticamente dell'antica ferrovia non è restato più niente, la strada ferrata è stata rimossa. Siamo riusciti a recuperare per esempio queste transenne, che erano le transenne ferroviarie originali, dove c'è la scritta anche 1939 anno 17. Queste erano delle transenne che stavano per essere rottamate, le abbiamo recuperate e messe qui. Sarebbe stato un peccato perdere questo pezzo Decisamente di storia. sì. Bene, adesso ci manca solo da prendere a noleggio la bici. Assolutamente. Buongiorno, mi scusi. Ciao. È possibile avere in noleggio 2 bici? Sì, certo. Verso dove volete andare? Di qua abbiamo Treviso, si può andare verso Treviso, sono circa 12 km, oppure verso Badoera e il Padovano da quella parte. La parte l'abbiamo già fatta, quindi oggi andiamo verso Treviso. Ok. Allora vi consiglio queste biciclette che sono delle trekking bike, sono ideali per le lunghe percorrenze senza affaticarsi troppo, quindi una postura bella comoda e retta. Il fondo stradale qui è tutto in ghiaia ed è in piano per circa 12 km fino a Treviso, ma prima vi consiglio una sosta all'Oasi di Cervara per visitare un po' il Parco del Sile. Lo faremo, grazie del consiglio. E con che dotazione è attrezzata questa bici? Allora, noi adesso vi lasciamo una sacca laterale per poter mettere dentro tutti i vostri oggetti, vi lascio un kit di riparazione, quindi in caso di emergenza potete essere autonomi, ma non vi preoccupate, qui trovate il nostro numero di telefono, per qualsiasi cosa ci potete chiamare, e naturalmente il caschetto. Ah, ragazzi, Sì? la cartina, Ah, grazie mille. ve la siete dimenticata. Qui troviamo l'elenco Sì. di tutte quante le tappe che possiamo fare lungo la via. Esatto, trovate tutto l'itinerario fino a Treviso, o da questa parte trovate anche dei contatti di attrazioni che potete incontrare lungo il percorso. Siamo quasi arrivati all'Oasi di Cervara e abbiamo già avvistato un po' di fauna selvatica. Assolutamente sì, infatti parliamo piano perché lassù c'è una cicogna, ma chissà se starà portando un maschietto o una femminuccia. Ma questa tappa naturalistica ci vuole proprio, ma vediamo di capire da dove si entra. Esatto, secondo me dobbiamo andare per di là. Sì, Proviamo? proviamo. Buongiorno ragazzi, benvenuti all'Oasi di Cervara. Grazie. Da questo momento in poi le vostre biciclette le potete lasciare lì perché qua si entra passeggiando. Perfetto. Grazie. Ma ho notato questi mulini ancora in funzione. Ecco, questa è la porta d'ingresso all'Oasi di Cervara. Il mulino di Cervara, perché un tempo l'Oasi era proprio conosciuta come l'Oasi naturalistica del mulino. È un mulino antico, le prime datazioni sono del 1300. Ha lavorato ancora per i secoli successivi fino a metà del secolo scorso per produrre farina e anche tutto quello che serviva a fare usando la forza dell'acqua. Meraviglioso, e adesso quindi rimane come... Adesso è una testimonianza museale, attrezzata, visitabile e racconta ancora la sua storia.
L'Ose di Cervara, fauna, flora, tutto visitabile oppure c'è una parte protetta che non si può visitare? Allora, l'Ose di Cervara è estesa a 25 ettari, ma solo 6 sono visitabili. La restante parte è tutta riservata agli abitanti del posto e soprattutto agli aironi. All'interno della parte protetta c'è una garzaia nella quale si stima la presenza di circa 200 nidi di ardeidi e quella parte lì ovviamente è tutta loro. Per il resto si passeggia all'interno del parco in un ambiente di palude, perché Cervara preserva una delle ultime paludi residue cresciute all'intorno del fiume Sile. E a proposito di fauna, abbiamo notato prima una cicogna. Eh sì, più di una probabilmente. Ecco, sono le cicogne che sono con noi per un progetto partito nel 2009 per aiutare questa specie a ritornare a vivere qua come era in passato. Per fare questo noi alleviamo le cicogne, creiamo nel tempo una piccola colonia che proprio come una calamita attira le cicogne selvatiche e quindi voi vedrete che all'esterno delle voliere ci sono dei nidi abitati. Bellissimo progetto. Guardando i cartelli però, visto che avete anche dei gufi, dei rapaci, si possono vedere? Certamente sì, anche loro fanno parte del nostro team, sono degli animali che noi stiamo seguendo, abbiamo imprintato e che raccontiamo al pubblico, per cui se volete seguirmi andiamo a conoscerli. Certo. E questo che specie di rapace è? Ecco, vi presento un allocco, lui si chiama Bilbo e fa parte del nostro staff, cioè dei gufi, dei rapaci notturni che sono qua con noi dal 2012 e fanno parte di un progetto che serve a conoscere meglio questi animali e il modo migliore secondo noi è vederli, guardarli, osservarli nelle loro caratteristiche in volo oppure appoggiati come in questa situazione, anche perché l'idea che abbiamo noi dei gufi è abbastanza particolare, a volte superficiale. Infatti si dice essere un allocco, ma non mi sembra Vero? per niente un allocco in quel senso. Nate in cattività, Nate però in cattività, del nostro assolutamente, luogo. perché questo è l'unico modo legale che ci permette di presentarli ai visitatori. Ma vi raccontavo, oltre all'allocco abbiamo i barbagianni, abbiamo il gufo reale e il gufo comune. Ed è anche possibile vederli volare? Certo, noi proponiamo ai nostri visitatori, nonché alle scolaresche, ai gruppi, dei momenti di incontro, sia durante l'anno scolastico, sia il sabato e la domenica, facciamo degli incontri tutti per loro. Io però, Ale, ho un po' di fame, un certo languorino. Ma guarda, non ti preoccupare perché tanto stiamo per arrivare a Treviso, che è ben nota come città del tiramisù. E allora andiamo a farci tirare su subito. Ragazzi, buongiorno, questa è la nostra pizza con la cassatella DOP trevigiana con fichi e prosciutto crudo. Con cosa possiamo abbinare questa pizza con la casatella? Con un buon prosecco DOC. Questo è il Prosecco DOC del Consorzio di Tutela Prosecco DOC. Infatti si contraddistingue dal suo contrassegno. Inoltre tutte le uve usate per produrlo sono uve Glera. È anche molto versatile perché si abbina benissimo a piatti di cucina internazionale ma anche della tradizione italiana. Quindi adesso non ci resta che provare la pizza con la casatella con il Prosecco DOC.
Siamo arrivati a Treviso. E l'obiettivo è stato raggiunto. Ecco il tiramisù trevigiano. Vi presento i nostri tiramisù che vengono preparati tutte le mattine nel nostro laboratorio di pasticceria che si trova dall'altro lato della strada. Ma tiramisù, so che c'è una disputa tra Veneto e Friuli Venezia Giulia, ma qual è in verità, qual è l'origine del tiramisù? Veneto oppure... Allora, un trevigiano vi dirà sempre che l'origine del tiramisù non è veneta, è proprio trevigiana, ok? Perché questo dolce ha la sua tradizione proprio nella tradizione contadina e popolare della Marca. E qual è il segreto di un tiramisù ben riuscito? Il nostro segreto è quello di utilizzare soltanto il tuorlo d'uovo e non l'albume. Allora non resta che assaggiarlo per capire com'è questo gusto veramente intrinseco della provincia di Treviso. Treviso è anche chiamata la città dell'acqua o la piccola Venezia, infatti è attraversata dal Sile e da vari canali. Qui siamo nell'isola della Pescheria, uno dei punti più caratteristici della città. Biciclando per oggi finisce qui, ma non finiscono le nostre avventure perché ci aspettano ancora tante altre piste ciclabili del Veneto da esplorare. Quindi ci vediamo alla prossima puntata.